Musica Abbiamo subito un abuso di potere da millenni Musica Abbiamo subito un abuso di potere e non ne ha più altri politici 800 milioni di deficit di tradizionale Si tratta di noi, noi tratta di loro la stessa cosa Questo è quello che deve essere Questo non è quello che è per molti anni, per molti decenni non è stato così Giuro di essere fedeli alla Repubblica Di osservarne realmente la Costituzione e le leggi E di esercitare le mie funzioni in interesse esclusivo della nazione Musica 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 I'm just saying that it is likely to happen in the next millennium, whether we want it or not. Space, here I come. Space, here I come. Space, here I come. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti